È un delfino? Sono i pellicani Ma come vedo il cielo? Che cosa vanno? C'è un delfino che sta morendo Ma quelli lì sono tutti uccellini, sì Sono pellicani E qualche gabbiano Quello lì, non è la porta? Non lo so, quello che continua a uscire dall'acqua però, vedi? Guarda Fabri, nel mezzo c'è qualcosa che continua Quello lì, vedi? Ma a me non sembrava Eh già Vedi, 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 che cos'è? È la foca! Ah, hai visto che gioca? È la foca che sta giocando con gli uccelli Guarda, guarda, guarda Poi gli è fregando il cibo dalla bocca Eh già Adesso mi sembra Hai visto che gli fa, gli spruzza Sì, sì, sì Guarda Ah, c'è il gabbiano che gli è andato a posare in testa quasi È la seco o no? Sì, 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 sì Non è vero, gli si posa in testa Ah, c'è il t dude Ah, c'è il tante Grazie.